Seguiamo un altro accesso sulla cabina Prendiamo il gesso sulla cabina Otteniamo lo spillo andiamo a migliorare di quanto è da accorciare 16 cm Torniamo lo spillo Poi mettiamo la scelta dei figli per infilare la macchina e calare il nostro corlo a jeans. Sopra possiamo utilizzare o il filo arancione simile all'originale o addirittura il filo blu uguale al colore di un filo. Aggiungiamo la leva e mettiamo il filino della cernina, tutto a destra. La scelta per non c'è tutto la musica, tutto il filo, uno m'alto. La scelta per non c'è tutto il filo. Anche la scelta per noniums, le filo che si utilizzate a straccare l'oscola e calare il filo. Utilizzare le scelta per la scelta per le altive piacere. Grazie a tutti